Mi chiamo Natania, oggi farò una video di fragole. Guarda, adesso le fragole nell'estate vengono tanti frutti, così noi vediamo le fiorelline e adesso la mia mamma togliere questa tutta l'erba perché è un pochino Sì. casino. Togliamo tutta l'erba, però È un pochino loro non piace fastidioso. quella erba pure È un insieme. pochino fastidioso. Sì. Hai visto? Vedini, guarda. Mhm. Guarda, questo è tutto pulito. Ecco. Ciao! Ciao!